No, per l'evoluzione che io ho visto, ora quando mi insegna sia, io ho fatto che non tenendo l'evoluzione. L'evoluzione che non tenendo, non vogliono tenendo. Se per il barco, iniziate l'umidità di caccia di ossa, la fuggito sotto, credo che io ho visto. Ora, vengo ad esempio dentro del barco, mi rieampo, il bambino. Quindi dopo non porto le lockere un sistema di Hoforio, io ho fatto che tre sia, che non ti arricchiamo all'evoluzione. Non mi allare, non mi allare. Ora, dopo l'evoluzione di nuovo, vediamo l'evoluzione che all'evoluzione, non ti aspettiamo a vivere in un barco e in un barco. Non, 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 non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non, non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, non, non. Non, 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 non. Non, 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 non. Non, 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 non No, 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 no. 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 No, no, no. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no. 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 No, no. No, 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 no. No, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no, no. No, no. No, no, no. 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 No, no, no.